Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Padre nostro, Che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Continuiamo a parlare del Giubileo, la speranza e la venuta del regno divino sulla terra come in cielo. Leggiamo in una pagina del Vangelo: i farisei gli domandarono: quando verrà il regno di Dio? E gli rispose loro: il regno di Dio non viene in modo da attirare l'attenzione, perché parliamo della speranza del regno. E nella speranza dobbiamo, è legittimo anche per noi fare questa domanda al Signore: come verrà il regno di Dio? Come sarà? Perché dobbiamo purificare la nostra intelligenza e avere le idee chiare di come è il regno di Dio. E Gesù ci insegna già che il regno di Dio non viene in modo ad attirare l'attenzione. Dunque ritorniamo al modo di fare di Dio, che fa le cose in modo silenzioso. Pensiamo all'incontro tra Dio e Elia, che pensava che il Signore sarebbe venuto nel fuoco, non era lì, né nel vento, nella tempesta, non era lì, e nei rumori non era lì. Dunque dobbiamo avere chiaro questa idea. Il regno di Dio non viene in modo ad attirare l'attenzione. Ma prima di andare avanti, rispetto a quello che abbiamo detto ieri, ci possiamo anche fare la domanda, prima di tutto: quali sono i debiti che porto dentro di me? Perché parliamo ieri anche della remissione, liberazione dei debiti per entrare veramente nell'anno del giubileo, nella giubilazione. E poi soprattutto a che modo io posso essere sicuro che ho consegnato, ho sottomesso la mia volontà alla volontà divina. Poi quale atto concreto, perché spesso ci chiediamo: come posso sapere che faccio la volontà di Dio? Ma dobbiamo iniziare prima di tutto anche a chiederci quale atto, quale segno io posso manifestare al mondo affinché il mondo sappia che io vivo nella divina volontà. Cosa io faccio per convincere chi mi guarda, chi mi osserva, che sono della divina volontà? Ecco, Gesù dice: eccolo qui, oppure eccolo là. No, il regno di Dio non è qualcosa che possiamo vedere come vediamo le cose grandi del mondo. Il regno di Dio è in mezzo a voi. Il regno di Dio che cerchiamo, questa speranza della venuta
è dentro di noi. Lo dobbiamo solo scoprire. Leggiamo nel volume 13, giugno 2, 1921. Mi sentivo molto oppressa, che mi hanno detto di voler mettere in stampa tutto ciò che il mio dolce Gesù mi aveva manifestato sul suo santissimo volere. E il mio dolce Gesù, vuoi tu arbitrarti? Bella questa. Solo perché un maestro ha voluto dettare ad un alunno una sua dottrina, non può rendersi pubblica la dottrina, né il bene che si può fare con essa. Questo sarebbe assurdo e dispiacere il proprio maestro. E poi di te non c'è nulla, ma tutta è dottrina mia. Tu non sei stata altro che una scrivana. E solo perché ho scelto te, vorresti seppellire i miei insegnamenti e quindi anche la mia gloria? Vedi che le cose che il Signore mette nelle nostre mani per la sua gloria, per la sua dottrina, li dobbiamo portare avanti e manifestarli a tutti, fare conoscere quello che il Signore ha fatto dentro di noi. Or tu devi sapere che io nel venire sulla terra venni a manifestare la mia dottrina celeste, a fare conoscere la mia umanità, la mia patria e l'ordine che la creatura doveva tenere per raggiungere il cielo, in una parola, il Vangelo. Ma della mia volontà quasi nulla, a pochissimo dissi, quasi la sorvolai, facendo capire che la cosa che più mi importava era la volontà del Padre mio. Dei suoi preghi, della sua altezza e grandezza, dei grandi beni che la creatura riceve col vivere nel mio volere. Quasi nulla dissi, perché la creatura, essendo troppo bambina nelle cose celesti, non avrebbe capito nulla. Gesù diceva nel Vangelo: ho ancora tante cose da dirvi, ma non potete portarli adesso. Solo le insegnai a pregare. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, affinché si disponesse a conoscere questa mia volontà per amarla e farla, e quindi ricevere i beni che essa contiene. Ora, ciò che dovevo fare allora, gli insegnamenti che dovevo dare a tutti sulla mia volontà, li ho dati a te. Quello che dovevo dare a tutti li ho dato a te. E così si diffonde la divina volontà. Sempre il Signore comincia con un atto come questa signora sul treno, mi fa 2 domande e mi dà un libro. E il Signore aveva un progetto di mandare questa donna sul treno a fare queste 2 domande, a dare a un sacerdote, un povero sacerdote africano, un libro che non ho letto per 1 anno, e poi lo leggerò, scoprirò la ricchezza e poi mi metterò sulla strada anche io a fare conoscere agli altri i segreti della tua divina volontà. Gli insegnamenti che dovevo dare a tutti sulla mia volontà li ho dato a te.
Dunque considerate quest'atto, la prima volta che hai incontrato la divina volontà, considera questa parola che il Signore te li fa conoscere perché attraverso di te vuole fare arrivare i suoi insegnamenti a tutti. Così anche quest'atto di organizzare un ritiro, una conferenza, un cenacolo è molto importante perché ci porta ad arrivare a questo grande desiderio santo e divino del Signore di fare arrivare i suoi insegnamenti a tutti. Sì che col farli conoscere non è altro che supplire a ciò che dovevo fare io stando in terra. Quando si fa conoscere le verità del cielo, della divina volontà, prendiamo il posto, l'ufficio di Gesù stesso, quello che lui doveva dire, insegnare, noi lo facciamo al suo nome. Così ci investiamo della sua umanità santissima, di re, profeta e sacerdote per evangelizzare e salvare il mondo, come compimento della mia venuta. Dunque noi portiamo a compimento, diffondendo le verità del cielo, portiamo a compimento la volontà e la sua venuta. Quindi non vuoi che tu compisca lo scopo della mia venuta sulla terra? Non dobbiamo più tenere il libro nell'armadio un anno, ma metterlo qui, aprirle, leggere e quello che il Signore ci sta dicendo lo comunichiamo anche ad altri. Perciò lasciami fare a me. Io vigilerò tutto e disporrò tutto, e tu seguimi e stati in pace. E nel volume 19, marzo 28, 1926, leggiamo: Ora, figlia mia, quando io venni sulla terra, le creature erano tutte analfabete delle cose del cielo. Quando io venni sulla terra, le creature erano tutte analfabete delle cose del cielo. Sì, anche io ero analfabete. Quando questa signora sul treno mi ha fatto la domanda: sai pregare nella divina volontà? Ho detto: sono analfabeto. E se io avessi voluto parlare del fiat e del vero vivere in esso, sarebbero state incapaci di comprenderlo se non conoscevano la via per venire a me. Erano la maggior parte zoppi, ciechi, infermi. Dovetti abbassarmi nelle spoglie della mia umanità che capriva quel fiat che volevo dare, affratellarmi con loro, accomunarmi con tutti per poter insegnare i primi rudimenti, l'alfa, beta e C, A, B, C del fiat supremo. Affratellarmi con loro, sì, e tutto ciò che io insegnai, feci e patì, non fu altro che il preparare la via, il regno e il dominio alla mia volontà. Questo è solito delle opere nostre, fare le cose minori come atto preparatorio,
alle cose maggiori. Non feci con te altrettanto? Non ti parlai certo al principio del fiat supremo, né dell'altezza, della santità che io volevo che tu giungessi nel mio volere, né ti feci nessuno motto della mia missione più grande a cui ti chiamavo, ma ti tenni come una piccola bambina, cui io mi dilettavo di insegnarti l'ubbidienza, l'amore al patire, il distacco da tutti, la morte al tuo proprio io, e come tu ti prestavi io giovo, perché vedevo in te preparato il posto dove deporre il mio fiat e le lezioni sublime che alla mia volontà appartenevano. Così fu nella redenzione. Tutto fu fatto per lo scopo che il fiat potesse di nuovo regnare nella creatura, come quando l'uscimmo dalle nostre mani creatrici. Noi non abbiamo fretta nelle opere nostre. Non abbiamo fretta nelle opere nostre. Questo mi fa ancora pensare, quando vedo che adesso quasi ogni giorno parlo della divina volontà. Qualcuno mi ha fatto la domanda: sai pregare nella divina volontà? Ho detto no. Mi ha dato un libro, poi faccio passare tutto un anno, non ho letto. Sì, questo è il fare di Dio. Noi non abbiamo fretta nelle nostre opere. Non hanno fretta perché è sicuro che quello che vuole Lui si realizzerà. Nel volume 16, novembre 10 1923, e poi la vita della mia volontà è già stata sulla terra. Non è del tutto nuova, sebbene fu come di passaggio, ci fu nella mia inseparabile e cara mamma. Se la vita della mia volontà non ci fosse stata in lei, io, Verbo eterno, non avrei potuto scendere dal cielo. Mi sarebbe mancata la via per scendere, la stanza dove entrare, l'umanità per coprire la mia divinità, l'alimento per nutrirmi. Mi mancherebbe tutto, perché tutte le altre cose non sono adatte per me. Invece, col trovare la mia volontà nella mia diletta mamma, io trovavo lo stesso mio cielo, le mie gioie, i miei contenti. Al più feci cambio d'abitazione dal cielo alla terra, ma del resto nulla cambiai. Ciò che tenevo in cielo, in virtù della mia volontà posseduta da lei, io trovavo in terra, e perciò con tutto amore vi scesi a prendere in lei umana carne. Poi fece vita la mia volontà sulla terra, nella mia umanità, in virtù della quale feci la redenzione, non solo, ma in virtù della mia volontà mi distesi su tutto l'operato delle umane generazioni, suggellandolo con i miei atti divini, ed impetrai dal mio celeste Padre non solo di ridimere l'uomo, ma che a suo tempo entrasse nella grazia della nostra volontà, come quando fu creato, per vivere secondo lo scopo da noi voluto, che la volontà fosse una, quella del cielo e quella della terra. Quindi da me tutto fu fatto,
Il piano della redenzione è quello del fiat voluntas tua, come in cielo, così in terra. E possiamo continuare a leggere altri brani, ma continuo con quello che ho scritto qui. Dunque, il regno, Gesù ha detto, il regno di Dio non viene in modo da attirare l'attenzione e nessuno dirà eccolo qui oppure eccolo là, perché ecco il regno di Dio è in mezzo a voi. Dunque questa speranza della venuta del regno, che è la nostra meditazione, è insieme alla speranza, va insieme alla speranza cristiana come ci insegna la Santa Chiesa. La speranza cristiana dunque è la venuta del regno di Dio sulla terra. Parlare oggi della speranza cristiana significa toccare il cuore stesso della fede in un tempo segnato da incertezze, paure, frammentazioni. Guardate solo come funziona il mondo oggi. La speranza appare spesso fragile, quasi un lusso per animi ingenui. Eppure per il cristiano la speranza non è evasione dalla realtà, ma la più solida delle certezze, la speranza cristiana, e soprattutto la speranza della venuta del regno. La promessa di Dio che si compie nella storia e che culmina nella venuta del suo regno. La speranza cristiana nasce dalla Pasqua. Essa non è ottimismo umano, né semplice desiderio di tempi migliori. No. La speranza non è ambizione, ma partecipazione alla vittoria di Cristo. La speranza è la certezza che l'ultima parola appartiene al bene, alla vita, alla santità, alla gloria. L'ultima parola della vita umana appartiene a Cristo, che ci vuole bene, che ci ama. Dio ha tanto amato il mondo così che ha mandato il suo figlio. Dunque la speranza cristiana, la speranza della venuta del regno divino sulla terra, è questa partecipazione alla vittoria di Cristo sul peccato e sulla morte. San Pietro la definisce come una speranza viva, perché fondata su un evento reale che è la resurrezione di Cristo. E cosa ci insegna la resurrezione? Che tutto quello che vediamo morto ritornerà alla vita. Tutto quello che l'uomo ha distrutto sarà ricostruito, perché prima della passione Gesù ha detto: distruggete questo tempio, io lo ricostruirò in 3 giorni. E con questi 3 giorni ha fatto il più grande miracolo che non si ripeterà mai, della resurrezione. Dunque tutto quello che il mondo e l'uomo hanno rovinato o hanno ucciso ritornerà allo stato iniziale della creazione. Questa speranza ci fa guardare il mondo non con
disincanto, ma con fiducia operosa. Essa ci insegna che ogni frammento di bene, ogni atto di amore, ogni atto divino è già seme del regno di Dio sulla terra. Gesù nella sua predicazione non ha parlato soltanto di un regno futuro, ma di un regno già presente in mezzo a noi. Il regno di Dio è in mezzo a voi. Dunque, questa speranza ci porta a capire e a vivere il regno di Dio nel presente, perché Gesù l'ha detto così, che è in mezzo a voi. Ciò significa che la storia non è abbandonata al caos o al destino, ma è abitata da Dio, che la guida verso il suo compimento nella sua divina volontà. Tuttavia, questo regno divino non è ancora pienamente manifestato. Per questo nel Padre nostro il Signore ci ha insegnato adveniat regnum tuum. Viviamo nel tempo del già e non ancora. Così è il regno di Dio. La speranza del regno è lì, nel già e non ancora. Il cristiano dunque vive in tensione, celebra la presenza di Dio nel mondo e nello stesso tempo attende la sua manifestazione definitiva quando Dio sarà tutto in tutti. Credere nella venuta del regno, fare crescere in noi la speranza della venuta del regno divino, il regno della sua divina volontà, non significa attendere passivamente un evento lontano o lontanissimo, ma impegnarsi attivamente a preparare i sentieri. Se possiamo, non solo i sentieri, prepariamo le autostrade del regno divino. La speranza cristiana è dinamica, spinge il credente a collaborare con Dio nella trasformazione del mondo. Dio è sempre in opera, continua a creare e a ristorare quello che l'uomo distrugge. Distruggete questo tempio, io lo ricostruirò. Come scrive San Paolo, la creazione stessa geme e soffre delle doglie del parto. La storia è un cammino di gestazione verso la nuova creazione. La speranza diventa allora forza morale e spirituale che alimenta l'impegno per la giustizia, la pace, la comprensione, la convivenza, non la convivenza tra un uomo e una donna che non hanno fatto matrimonio, la convivenza familiare, vivere insieme, convivenza. Nella giustizia non dobbiamo più vivere come Abele e Caino, due fratelli che si uccidono, ma dobbiamo vivere come una sola volontà divina
che vede l'immagine di Dio nell'altro. Questa venuta del regno della divina volontà in fondo è l'attesa di una comunione definitiva, quando arriveremo tutti allo sposalizio dell'anima con il Creatore. L'unione piena con Dio e tra tutti gli uomini. Essere uniti a Dio, essere in comunione con Dio, significa nello stesso tempo essere in comunione con i miei fratelli e sorelle, esseri umani. Quando preghiamo nel Padre nostro, venga il tuo regno, cosa facciamo? Invochiamo una realtà che trasforma il cuore umano, prima ancora che il mondo esterno. L'abbiamo detto ieri. Il regno inizia là dove l'amore di Dio regna nei cuori, dove la logica del perdono supera l'odio, dove la fraternità prevale sull'indifferenza. Come mai? Se viviamo nella divina volontà, se veramente invochiamo venga il tuo regno, come mai possiamo guardare alcune persone come nostri nemici? Come mai possiamo vivere condannando gli altri definitivamente a causa di un errore che hanno fatto nel passato e diciamo finito. L'ultimo giudizio non è ancora arrivato e noi non dobbiamo prendere il posto di Dio. Dunque, quando rimaniamo nel rancore, dopo aver condannato definitivamente tali persone, io e lui mai più, abbiamo preso il posto di Dio, ci siamo appropriati il regno e abbiamo escluso il regno di Dio. Ricordatevi, nel capitolo 13 del Vangelo di Matteo, Gesù ha fatto 7 parabole sul regno di Dio. E tra queste 7 parabole c'è la parabola della zizzania. Vi ricordate? Quando i servi chiedono al padrone di andare a togliere la zizzania, cosa dice il padrone? Lasciate, c'è rischio che togliete anche il buon seme, quello che ho seminato. Dunque, la speranza del regno, perché dobbiamo capire il regno di cui parliamo, il regno divino, come Gesù stesso ce l'ha insegnato. Non dobbiamo inventare i nostri criteri, ma dobbiamo seguire nel capitolo 13 di Matteo, dove Gesù spiega come è il regno di Dio, come viene il regno di Dio. Gesù ci spiega anche questa parabola della zizzania, che ci saranno sempre il seme buono insieme alla zizzania. Ma verrà il tempo, l'ultimo giudizio, per dire che è Dio solo che ha l'autorità, il regno, la potestà di separare, di giudicare e di condannare o di perdonare. La speranza cristiana è dunque ecclesiale, ci unisce come popolo in cammino,
un popolo pellegrino verso la Gerusalemme celeste, ma già chiamato a costruire sulla terra segni concreti di quella città futura. Cosa significa? Che la nostra vita di ogni giorno, già oggi sulla terra, deve diventare un paradiso. Perché nel Vangelo Gesù ha detto: saranno sicut angeli, come gli angeli. Noi quando cantiamo nella liturgia, cosa significa? Prendiamo il posto del cielo. Il coro è l'ufficio degli angeli. Dunque quando preghiamo, portiamo tutto il cielo sulla terra e tutta la terra in cielo. E noi diventiamo angeli. Dunque siamo chiamati a costruire già sulla terra questo cielo, questa Gerusalemme celeste che tutti aspettano. Carissimi, vivere nella speranza della venuta del regno di Dio sulla terra significa tenere gli occhi fissi sul Cristo e le mani immerse nel mondo e sapere che ogni giorno, attraverso le nostre scelte, anticipiamo la venuta del regno. Ogni giorno, attraverso le nostre scelte, i nostri giri, i nostri atti, le nostre preghiere, i nostri pensieri, attraverso questi anticipiamo già la venuta del regno. Di cui parliamo della speranza, la speranza della venuta del regno. La speranza del regno non è illusione, ma certezza che il male non avrà l'ultima parola, che la morte è vinta, l'odio è scacciato, che l'amore è più forte di ogni odio e che la luce e solo la luce può mandare via le tenebre. Vero? Solo l'amore può costruire il mondo, come solo la luce può mandare via le tenebre. Per questo il cristiano può dire con San Paolo: siamo tribolati ma non schiacciati, colpiti ma non abbattuti. Vivere dunque nella divina volontà e nella speranza della venuta del regno divino sulla terra significa tenere lo sguardo su Cristo. Per questo il cristiano e chi vive nella divina volontà cerca in ogni momento a manifestare la presenza di questo regno, perché si ricorda che Gesù ha detto: il regno di Dio è in mezzo a voi. Il regno viene, cresce silenziosamente, come il seme nella terra, e noi siamo chiamati a essere i suoi custodi e testimoni. Dobbiamo collaborare, almeno ad innaffiare nel campo del Signore, nel campo del regno, affinché il regno cresca in mezzo a noi e diventi un albero grande da dove tutti gli uccelli, tutti i cristiani, tutto il mondo verrà a costruire il nido. E allora con fiducia continuiamo a pregare
questa preghiera che il Signore ci ha insegnato: venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà. Venga il tuo regno, Signore, e rinnovaci nella speranza della venuta del tuo regno. E così nel volume 15 leggiamo: dopo di ciò mi sentivo oppressa, le privazioni di Gesù si fanno più lunghe, sentivo tutto il peso del mio lungo esilio e il dolore della mia patria lontana. Una profonda mestizia invadeva la povera anima mia e il mio amato Gesù, muovendosi nel mio interno, mi ha detto: figlia mia, dobbiamo avere pazienza tutti e due e pensare al lavoro della formazione del regno della divina volontà. Pensare al lavoro della formazione del regno della divina volontà. Come può essere? Cosa significa formazione? Dare forma. Come ho detto, siamo chiamati ad innaffiare nel campo affinché il regno possa avere forma in noi e in tutti. Nessuno conosce ciò che stiamo facendo, i sacrifici che ci vogliono, gli atti continuati, le preghiere che occorrono per formare e ottenere un tanto bene. Dunque la speranza della venuta del regno non è un'attesa passiva, dobbiamo anche noi cooperare per affrettare la venuta del regno. Nessuno prende parte ai nostri sacrifici, nessuno ci aiuta a formare questo regno che li porterà tanto bene, e mentre non ci fanno nessuna attenzione, pensano a godersi la miseria vita senza neppure disporsi a ricevere il bene che stiamo preparando. Ciò successe quando io e la mia mamma stavamo in terra, mentre tra essa e me stavamo preparando il regno della redenzione. Tutti i rimedi che occorrevano affinché tutti potessero trovare la salvezza non si risparmiavano, né sacrifici, né lavori, né vita, né preghiera. E mentre eravamo intenti a pensare a tutti, a dare la vita per tutti, nessuno pensava a noi. Sì, che questo sia un esempio. Non dobbiamo cercare soddisfazione e consolazione quando veramente vogliamo lavorare per la venuta del regno. Lo facciamo non per ricevere gli applausi del mondo, lo facciamo solo per Dio, perché sappiamo quanto grande è questo bene. La mia celeste mamma fu la depositaria del regno della redenzione e perciò prese parte a tutti i sacrifici, a tutti i dolori. Solo San Giuseppe sapeva ciò che stavamo facendo, ma non entrò a parte di tutti i nostri dolori. Oh, come ci doleva il cuore nel vedere che mentre madre e figlio si consumavano di pene e d'amore per tutti, per formare tutti i rimedi possibili e immaginabili a tutti per guarirli e metterli in salvo, essi non solo non pensavano a noi, ma ci offendevano, ci disprezzavano e altri mi tramavano la vita fino dalla mia nascita. Ciò sto ripetendo con te, figlia mia, per formare il regno del fiat divino. Il mondo prende da noi ad onta che non ci conosce, e solo il mio ministro assistente conosce ciò
che stiamo facendo, ma non prende parte né ai nostri sacrifici né al nostro lavoro. Siamo soli, perciò pazienza in questo lungo lavoro. Quanto più lavoreremo, più godremo i frutti di questo regno celeste. Ci fermiamo. Amen.